poi letteralmente gospel è la contrazione di due parole inglesi, God's spell, cioè la parola di Dio, tutto sommato questo. Quindi noi cantiamo la parola di Dio, è una preghiera cantata con la cultura afroamericana, ovviamente, quindi sentirete delle sonorità che non rientrano proprio prettamente nella nostra cultura, se non che sono arrivate anche da noi, come in tutto il mondo ovviamente, sono trascese da quella che è la cultura afroamericana, sono arrivate anche da noi e ce ne siamo appropriati indebitamente, magari anche indegnamente, ci piace cantare questa musica qui e speriamo di trascinarvi in questo percorso molto particolare. I primi due brani erano Lorna Goodie di Israel Houghton, il secondo era Hosanna di Kirk Franklin, che è uno dei più grandi compositori contemporanei. Se qualcuno è piaciuta questa canzone, inviterei ad andare a cliccare su YouTube Kirk Franklin, è un grandissimo autore, sentire delle cose fantastiche, faremo qualcos'altro anche dopo. Adesso andiamo avanti con una canzone che è l'inno del gospel contemporaneo, Total Praise. Tutti i cori del mondo cantano questa canzone, di tutto perché è una canzone splendida. Di Richard Smallwood, e recita così: Lord, Signore, io alzerò le braccia al cielo sapendo che l'aiuto mi verrà da te. Total Praise. Oh.
Ho scelto il cielo di Gesù.